passaggio ufficiale di consegna al Comando Interregionale dei Carabinieri Vittorio Veneto nella sede centrale storica di Prato della Valle. Il generale Maurizio Stefanizzi ha lasciato l'incarico. Al suo posto si è insediato ufficialmente il nuovo comandante, il generale Pierangelo Iannotti, che arriva dopo aver guidato dal 2023 la direzione centrale dei servizi antidroga dell'Arma. Il passaggio di consegna è avvenuto alla presenza del comandante generale dei Carabinieri, il generale Salvatore Luongo. I cittadini vogliono bene all'Arma perché la sentono vicina alle loro esigenze, vicina ai loro bisogni. Ecco perché mi associo al pensiero di Maurizio rivolto ai nostri caduti. Il Comando Interregionale Vittorio Veneto conta oltre 16.000 carabinieri delle compagnie e delle caserme non solo del Veneto ma anche del Friuli Venezia Giulia, dell'Emilia Romagna e del Trentino Alto Adige.